un giorno un cane nero fece visita alla famiglia hope il signor hope fu il primo a vederlo mio dio urlò e lasciò cadere il toast in un lampo compose il numero della polizia c'è un cane nero grande come una tigre fuori da casa mia disse al poliziotto il poliziotto rise cosa posso fare chiese il signor hope non esca rispose il poliziotto e riagganciò poi si svegliò la signora hope mio dio urlò e lasciò cadere la tazza di tè in un lampo chiamò il signor hope ma lo sai che c'è un cane nero come un elefante qui fuori gridò sì rispose il signor hope cosa possiamo fare chiese la signora hope spegni le luci così non si accorge che ci siamo poi si svegliò adeline hope mio dio urlò e lasciò cadere lo spazzolino da denti in un lampo chiamò i suoi genitori ma lo sapete che c'è un cane nero grande come un tirannosaurus rex qui fuori sì rispose il signore la signora hope e cosa possiamo fare chiese adeline chiudi le tende così non ci vede poi si svegliò moris hope mio dio urlò e lasciò cadere il suo orsetto in un lampo chiamò la famiglia ma lo sapete che c'è un cane nero grande come l'incredibile ulc qui fuori chi è l'incredibile ulc chiese adeline hope lascia perdere cosa possiamo fare domandò moris hope nascondiamoci sotto le coperte dissero gli altri piagnuccolando in quel momento la più giovane della famiglia hope che si chiamava small perché era piccoletta si accorse che stava succedendo qualcosa cosa ci fate lì sotto ci nascondiamo dal cane nero sussurrarono che sciocchi che siete disse small e aprì la porta di casa non uscire disse tutta la famiglia a bocca aperta il cane ti mangerà in un boccone ti sgranocchierà la testa ti rosicchierà le ossa ma small uscì comunque fuori il cane nero si chinò verso di lei e respirò caspita sei davvero grande disse small che ci fai qui cagnone puzzone il cane nero la annusò ok disse la bambina se vuoi mangiarmi prima devi prendermi e sgattaiolò tra i cespugli mentre correva cantava una canzone se mi vuoi seguire ti devi rimpicciolire se mi vuoi seguire ti devi rimpicciolire il cane nero la seguì small mentre si affrettava verso lo stagno gelato sotto il ponticello e sul ghiaccio diceva con quelle zampone enormi e ciccione lo rompi il ghiaccio brutto cagnaccio e il cane nero la seguì small se la svignò attraverso il parco giochi giù dallo scivolo intorno alla giostra cantando tu hai il pancione io sono elastica per prendermi devi fare ginnastica e il cane nero continuava a seguirla infine small si ritrovò di nuovo davanti a casa se dentro ti butti vedrai dove sono tutti così small si lanciò nella sua calda casa attraverso la gattaiola e sì era davvero piccolissima e ormai anche il cane nero era piccolissimo dentro small afferrò un catino e appena il cane nero si infilò in casa dietro di lei lo intrappolò urlando oh la proprio in quel momento gli altri membri della famiglia hope sbuccarono dalla barricata che avevano improvvisato non ti ha sgranocchiato esclamò la signora hope non ti ha rosicchiato si rallegrò il signor hope non ti ha inghiottito urlò maurice hope perdendosi l'occasione poetica ma dov'è il cane nero chiese adeline senza proferir parola small al sol catino gli altri membri della famiglia hope erano proprio contenti che il cane nero non fosse né enorme né spaventoso come temevano non sembra feroce per niente ora che lo guardo bene disse la signora hope gli altri membri della famiglia concordarono siamo stati sciocchi disse adeline solo small ha saputo cosa fare rimasero tutti zitti per un po pensando a quanto impavida era stata small ci è voluto un sacco di coraggio per affrontare una creatura così grande e spaventosa disse la signora hope beh non c'era niente di cui avere paura rispose small andando a sedersi vicino al fuoco e il cane nero la seguì la paura se sai come prenderla non è poi così tremendo